Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel vago maggio, un segno di amore, tutti o Maria ti danno un fiore. Io ti presento la rosa mia, io ti presento la rosa mia. Quando dal cespo la distaccai, tutte le mani mi insanguinai, sangue mi costa la rosa mia, sangue mi costa la rosa mia. Pongo ai tuoi piedi questa rosetta, perché benigna tu pur l'accetta, sia sempre tua, tua sempre sia, sia sempre tua la rosa mia. In questo mese di tanti odori, voglio Maria svelare un fiore, ma il fiore bello, il più bel fiore, per te, o Maria, è il nostro cuore. Fra tanti fiori di mille odori, la rosa è il simbolo del tuo candore, ma il fiore bello, il più bel fiore, per te, o Maria, è il nostro cuore. Dati o fedeli, date dei fiori, son per Maria simbol dei cuori, ma il fiore bello, il più bel fiore, per te, o Maria, è il nostro cuore. Ma il fiore bello, il più bel fiore, per te, o Maria, è il nostro cuore. Coroncina del mese di maggio. Con la prima preghiera si domanda a Maria il santo amore. Eccoci ai tuoi piedi, Santissima Vergine, noi tuoi figli, che desiderosi di presentarti in questi giorni un particolare ossequio, corriamo a te e, umiliati alla tua presenza, ti offriamo questo piccolo omaggio. Accettalo, Santissima Madre, e ascolta la preghiera dei tuoi devoti, i quali ti supplicano a voler concedere il tuo santo amore. Infiamma i nostri cuori di questo sacro fuoco, affinché possiamo degnamente lodarti e benedirti, non solo in questi giorni, ma in tutto il tempo della nostra vita, onde poi goderti nella gloria del santo paradiso. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Volgi, o pietosa Vergine, ai figli tuoi uno sguardo, l'alma ferisci, infiammaci di un tuo amoroso dardo. Tu nostra mente illumina, splenda su noi un tuo raggio, prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Con la seconda preghiera si domanda a Maria la fortezza nella fede cattolica. Maria Santissima, il vedere come ai nostri giorni tante povere anime, ingannati dalle insidie del demonio, corrono precipitosi dietro le tenebre dell'errore, abbandonando il lume della vera fede, ci affligge purtroppo. Molto più vediamo trafitto il tuo cuore e squarciato il seno della Chiesa, sposa del tuo divin Figlio. Mentre dunque ci impegniamo a compensare in questo mese gli oltraggi dei peccatori, e ti preghiamo ancora a mantenerci fermi nella fede cattolica, a darci forza e coraggio nel difenderla. Ti supplichiamo di ricondurre nella retta via i tanti figli traviati, affinché, camminando al lume della vera fede, possano amarti in questa vita e poi goderti nell'altra, insieme al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu che di averno il demone, calchi col santo piede, forza, coraggio, impetraci nel sostener la fede. Tu nostra mente illumina, splenda su noi un tuo raggio, prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Con la terza preghiera si domanda a Maria il perdono dei peccati. Maria Santissima, rifugio dei peccatori, noi miseri figli di Adamo, dando uno sguardo alla nostra vita passata, la troviamo macchiata di tante colpe che hanno angustiato la tua benedetta anima e rinnovata la passione del tuo figlio Gesù. Noi le detestiamo nuovamente, Maria Santissima, e proponiamo con tutto il cuore di non offenderlo mai più. Ottienici dunque, potentissima nostra avvocata, dal tuo figlio, il dolore dei nostri peccati, la grazia di non più peccare e la perseveranza nel tuo santo servizio. Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La colpa di noi miseri, il Cristo al tronco appese, deci conceda l'umile dolor di tante offese. Tu nostra mente illumina, splenda su noi un tuo raggio, prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Prima che spiri il maggio, nostra alma tua sarà. Offerta. Madre Santissima, Regina del Cielo e della Terra, accetta questa sera il fioretto che i tuoi figli ti offrono come pegno dell'amore che nutrono verso di te. È vero, Santissima Vergine, che il dono è assai meschino, ma qualunque esso sia, siamo sicuri che tu lo accetterai, perché tu sei madre dell'umiltà e non disdegni di ricevere anche l'umile fiorellino del campo. Ma è possibile che noi ci allontaneremo, ci batteremo da te, lasciandoti così piccolo dono? No, affettuosissima madre, noi non ci allontaneremo questa sera dai tuoi piedi se prima non ti faremo un'offerta che sia degna di te. Noi abbiamo un cuore che tende sempre ad amare e cerca un oggetto che possa saziarlo. Se il nostro cuore gusterà le delizie del tuo santo amore, oh certo non avrà più nulla da desiderare. Tu ci domandi questo cuore, tu lo vuoi, eccolo nelle tue mani. Accettalo, santificalo, riscaldalo col fuoco del tuo santo amore, innamoralo tutto di te. Ma sai, o Vergine Santissima, questo cuore che ti offriamo non è ancora totalmente distaccato dall'amore alle creature. Esso ha ancora qualche piccolo attacco alle cose terrene, però oggi che l'abbiamo donato a te, deve essere tutta opera tua di allontanarlo da qualunque affetto terreno che potrebbe impedire a noi l'acquisto di quelle sante virtù che un giorno dovranno condurci nella gloria del Santo Paradiso, ove ti potremo amare e godere insieme agli angeli per tutti i secoli dei secoli. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Ecco il maggio a noi ritorna, circondato di ogni fiore,
Bella Madre del Signore, questo mese è sacro a te. Bella Madre del Signore, questo mese è sacro a te. Sorge bella già la rosa, o Maria nel verde prato, ma più bella e più pregiato della rosa il tuo candor. Ma più bello e più pregiato della rosa il tuo candor. Bello pure il ciel sereno, mentre l'alba spunta in maggio, ma più vivo spunta il raggio del tuo bel viso sereno. Ma più vivo spunta il raggio del tuo bel viso sereno. Questo popolo fedele oggi a te la fronte inchina, canta e scioglia te regina e ti rende omaggio al piede. Canti scioglia te regina e ti rende omaggio al piede. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.